Allora, io quando penso a voi vedo due bambini capaci di entusiasmarsi perché a primavera le nuore si riempiono di soffioni, in estate si può gustare l'acqua salata del mare perché in autunno piovono le foglie colorate e d'inverno poi le parole diventano nuvole. No faccio gli scherzi, avete entrambi il dono di riuscire a scovare il bello nelle cose semplici ma soprattutto sapete contagiarvi l'un l'altra con la gioia della scoperta, continuate a giocare alla vita con la curiosità e l'allegria che vi appartiene. Ora non riesco a esprimere il mio augurio per la vostra futura vita, la sposati e quindi mi concederete di rubare un'immagine che qualcun altro meglio di me ha saputo dipingere con poche parole che un po' secondo me rappresenta quello che è il mio augurio per voi, l'ho rubato però ci assaggeremo come fanno i bambini con le ciliegie.